ciao ragazzi oggi sfida la disney song challenge ovvero il gioco da tavolo dell'asbro ispirato alla famosissima sfida alle canzoni disney vista su youtube obiettivo del gioco è dimostrare la conoscenza del mondo canoro disney ma a giro di scatola vediamo cosa c'è all'interno della confezione e come sempre partiamo dalle istruzioni che velocemente ci dicono di pescare una carta di intonare la canzone disney farà almeno una strofa un giudice tra i giocatori decreterà se siamo stati bravi o no siamo stati bravi prendiamo la carta chi arriva 5 vince non siamo stati bravi ragazzi penitenza ci sono i classici cartoni disney ma ci sono anche i film ad esempio come camp rock di disney channel e la penitenza qual è ragazzi fare le fessioni come hercules mangiare la mela e poi fare finta di cadere nel sonno come biancaneve un sacco di penitenze disneyani molto divertenti come si monta la ruota molto semplicemente così tic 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 tac metto anche la freccia e siamo pronti ragazzi per la sfida siccome siamo in due non abbiamo il giudice il primo che prenderà nemo avrà diritto una volta scoperta la carta a cantare per prima la canzone valuteremo in modo oggettivo noi abbiamo superato meno la prova canzone e gireremo la carta a turno ad esempio dal primo giocatore che prende nemo quando dico nemo ma perché l'hai già presa prima l'avevo già presa vai con la prima carta ale mi hai scappato nemo ma perché vai ale con gli aristogatti non trovo a sapere domi sol do domi sol mi sei un buon musicista tu vuoi diventa tante scale tanti arpeggi devi fare brava hai superato la prova anche mi due super contenta ale è già la prima carta io speravo nella penitenza carta numero due sei pronta vai andiamo a lavorare e poi non so più come non ve la ricordo ragazzi non è sufficiente vero non credo tira sulla ruota della penitenza non ho quindi ragazzi diritto a ricevere la carta ma ho diritto a girare la ruota vai gira la ruota girala imita il tuo personaggio disney preferito il mio paperino si capirà vero è che mi sono arrabbiato come paperino perché non ho vinto la carta eh ma succede facciamo ritornare nemo e gira la carta ale vai prossima è una giostra che va ma perché anche questa vita che gira insieme a noi e non si ferma mai va bene per il coraggio che ci mettiamo bene porto sul mio simba e ce l'ho fatta andiamo al centro e vado a girare la carta sei prontale? spostiamo la coda vai non hai coraggio non hai coraggio basta che l'ape svolazze accanto a me ed io ricordo un attimo quel che amo un drink anche io mi abbronzerei pensa l'estate perché la amo ma ho sbagliato eee un pochino penitenza penitenza Olaf nuovo giro di ruota gira la ruota gira la riva proprio qua dai una sbirciatina la prossima carta è in cima al manzo si mi piace no ma che felicità mettiamo Devo qua in mezzo tu guarda di là Ale mi piace guardate ragazzi uno due tre eeeh eeeh Ale ho preparato gli spaghetti con le polpette romantico si perché dolce sognar e lasciarsi cullar nell'incanto della notte le stelle d'or con il loro splendor sono gli occhi della notte va bene e tu hai questa e giro la carta sei pronta? pronta anche il vento continua a fermarmi eeeh io non mi ricordo neanch'io ma non so ma è bellissima penitenza va bene le parole e andiamo a fare la penitenza che dice balla in stile hawaiano come Lillo e Stitch dai Ale brava ti seguo anch'io bravissima tira vai possiamo cantare tutto il mondo Disney che vogliamo siccome noi guardiamo con Niccolò e Matilde un sacco di Disney Junior io vado con Disney Junior sì io quelle tutte ero una bimba qualunque fino a che la mamma si è sposata con un re ora sono principessa intorno a me tutto è diverso ormai ho una famiglia splendida che amo già ed imparo mille novità mi sto ambientando in questa nuova realtà è bello essere qua dovrò scoprire va bene no? si va bene carta numero 3 per me e nemmo qua in mezzo prontale pronta occhio caduta la carta bisogna prendere nemmo ho preso la carta invece che nemmo ma perchè l'ho detto e non l'ho fatto ho preso la carta e io non l'ho fatto la bella e la bestia io sono la bella ma non è vero sono Lumiere che ho preparato la scena grazie è stupenda sia con noi qui con noi si rilassi d'ora in poi metta al collo il tuo magliono poi facciamo tutto noi è toujours il francese va provare Ale ti meriti la carta grazie perchè ti aspettavo quella del ballo e il teatro è il cantone di Mugliel brava e siamo 3 a 2 Nemo è sempre in mezzo giri tu la carta vado non so ma giriamo dai gira vai nooo questa la sapevo è Topolino ecco Topolino questa è casa sua qui ti puoi sentire come a casa tua vi aspettiamo qui tutti per giocare insieme a noi vi aspettiamo qui tutti appello Topolino eccomi eccolo se no c'è anche quella degli strumentopoli giusto il baletopolo finale il baletopolo finale siamo preparatissimi perchè mi piace come balla hai pareggiato metti Nemo in mezzo occhio vai ma no perchè lo prendo sopra questa mi piaceva e lo so che uffa ora vieni con me guetto verso un mondo d'incanto principessa è tanto che il tuo cuore aspetta un sì quello che scoprirai è davvero importante il tappeto volante ci accompagna proprio lì il mondo è tuo con quelle stelle puoi giocare nessuno ti dirà che non si fa è un mondo tuo per sempre e basta un po' brava la carta è tutta tua grazie per finisco qua sveglio io la carta ma non mi ricordo più non importa sei pronta? pronta via ma perchè hai preso la carta? ma quel non volevo no sai che non me l'aspettavo ti ho visto arrivare subito ti bastan po' che briciolello stretto e indispensabile e i tuoi malanni poi dimentica e già in fondo basta al minimo sapessi quanto è facile trovare quel po' che occorre per campare e tu vai e tu vai e siamo quattro pari se qualcuno fa questa giusta vince vai Ale gira la carta no qua io non mi ci metto vai burattina vai io non ho figli e più sto in pie so camminare e so ballare figli avevo e giorno in più e pur non cado giù viva la libertà muovo testa mani in pie che bella novità come fai? faccio tutti come me se la memoria non mi inganna comunque sei stata bravissima è giusta le 5 devo voglio la rivincita gira il giocatore che ha perso 1 2 3 e ti sei distratta un attimo ti ho visto ora vedo la realtà e la nebbia si è dissolta anche nell'oscurità tutto chiaro intorno a me mi ricordo che sei stato bravo perché era difficile bisognerebbe fare almeno due strofette si si giro la ruota ma c'è un buon atto e mi dice che tatatata nel prossimo round delle tue braccia saranno corte come le zampe di un t-rex e così e come ho fatto a prendere la carta? nooo un po' saltellare il t-rex certo vai ma no sta la cadula mangica bula bidibibodibum fa la magia tutto quello che vuoi tu bidibodibum con mangica bula puoi fa tutto quel che vuoi ma la frase che beffa non va bene per niente e penitenza anche a te qua la fata le parole magiche mi sfugono non trasformeresti la zucca in carrozza chissà cosa diventerebbe una ruota ragazzi vai Ale gira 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 ridi come un malvagio ridi come un malvagio e tieni la carta nooo vabbè ma se io tengo la carta sei meglio di malefica sei stata anche fortunata ragazzi è il meccanonevo è il meccanonevo eh sì la magia può far tutto quel che vuoi tu giriamo la carta no qua è un crudelia demon crudelia demon crudelia demon sono apprisciata e poi ah vedi io l'ho presa perchè non me la ricordai è di un demon si si tiriamo su la ruota ragazzi zacchete gira non ti ricapiterà di nuovo una fortunellata del genere comportati da burattino come Pinocchio già prima l'ho fatto tolgo la ruota tengo il pesce e tengo tutto io vai e come si fa? e fai il burattino fa meglio muoviti più burattino ma le gambe non si vedono nel video ma si ragazzi lo sta facendo gira la carta ma no perché non va bene ma tanto è come prima non la so neanche io è vero mi sono fermato beh ma puoi fare anche un'altra canzone di Biancaneve si riprovaci andiamo a lavorare vai penitenza e poi grandi classici sono classici ma non li rivedi spesso e quindi ti sfuggono le canzoni nel prossimo round usare dai anche tu t-rex adesso ti voglio vedere via ragazzi io non posso ho sbagliato prima niente ragazzi in questi casi che stiamo così a t-rexare la carta si scarta tocca a te perché un altro round e non sei più t-rexare è passato il round vai nooo se tu sei giù ma non sai perché c'è doti che è qui per te perché sa quello che fa bene ti curerà curirà dopo ogni giocattolo vabbè sappiamo che la sai io mi sento molto meglio grazie dottorese tutto merito si hai preso due carte io sono a zero uno due tre vai ma no perché vado sempre sopra il pesce io lo so si lo so come il sole tramonterò perché poi perché poi all'alba sorgerò ecco qui qua la tempesta che non si fermerà da oggi il destino appartiene a me dai hai fatto qui e qua dai si dai è tua sono buono vai Ale gira si vai le anche del tuo vicino ti sembrano più verdi sai vorresti andare sulla terra non sai che sbaglio fai se poi ti guardassi intorno vedresti che il nostro mar è pieno di meraviglie che altro vuoi di più in fondo al mar in fondo al mar e non ero molto certo Ale ho avuto qualche dimenticanza acquattica ma anche io prima ho sbagliato una vocale ok l'apretto subito gira tu Ale non lascio che vuoi ma perché vampirina sono giunta ora dalla transilvania come ogni vampiro vivevo là ma lasciare tutto e venire qui non è stato fatto semplice in verità oh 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 vampirina identifica ventesoli wow brava vampirina ma siamo siamo identici ma sei stata brava dai è la tua carta numero 4 siiii 1 2 3 vai e siiii canta ciò che vuoi bravo bella che ci sia e il tempo scorre ogni giorno in allegria e vai ragazzi è tutta tua è tutta tua è tutta io sei sicura? allora robinù del little john van per la foresta ed ognuno dell'altro sono felici dici tu che puoi mi sa che giro la ruota della felice gira gira che è meglio vai vai Ale imita qualche personaggio tratto dalla carta in gioco a me piace service siiii perchè parla tutto così dai col principe giovanni brava siiii siiii è stata un'imitazione facile però eh si ma è simpatico vado io te la lascio contro i pelle rossa marciamo marciamo seguiamo il generale dovunque voglia andare pom pom pam pam e para pa ponzi pom pam pam è il caso di noi soldati dai sei stata brava dai vai dai è facile da cantare con i para pa ponzi para pa ponzi pom ho vinto con 5 carte a 2 hai vinto brava Ale Ale complimenti hai stravinto la sfida noi ragazzi vi chiediamo scusa per l'intonazione perchè magari se intanto abbiamo sbagliato qualche parolina qualche volta ma ci sta le canzoni di Disney sono così tante che può capitare e quindi chiediamo scusa anche al signor Disney al signor Pixar e a tutti i signori che hanno fatto i cartoni però ci siamo divertiti un sacco è un gioco divertentissimo magari si potrebbero aggiungere ancora delle carte si è vero si potrebbero personalizzare magari delle carte o delle penitenze quindi volendo se usciranno in futuro nuove canzoni sarebbe un peccato non includerle e magari si possono fare anche delle carte personali da poter giocare con il gioco d'altronde il gioco da tavola è un po' uno spunto una challenge che già da tempo esiste su YouTube e che si potrebbe benissimo fare con un fai da te e se in tonazione a parte questo video vi è piaciuto mettete un pollicione iscrivetevi al canale YouTube GBR per non perdere i prossimi video e scaricate l'app per non perdere le notifiche e infine se volete cantare con le magliette GBR le trovate al link qua sotto nelle info del video ciao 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 ciao